Buongiorno con noi, Pino e i saluti abbiamo già fatti, allora con la tua bellissima canzone ci delizzi e poi... Sì, questa canzone la voglio dedicare per Natale, a tutte le famiglie povere, ci associamo, a te la canzone, Pino Salerno. Eccoci qua, la diretta, eccolo qua. Lo vediamo, lo vediamo. Di 6TV. L'emozione non ha voce. Non ha voce, come disse. Come infatti non ci sento niente. E poi arriva la musica, e si senta tutto con. Noi non siamo, non siamo, non siamo. A posto? A posto. Allora Pino, a te. E non è una cosa che abbiamo mai perso, a che non è utero. E' un Natale. E' un Natale, un Natale, un Natale, un Natale. Il Natale, un Natale, un Natale, un Natale. E' Natale, e' Natale sta festa, mette tante vissi in tuo cuore. Tutta l'ala per quanta regalo, lo tuoi come ogni anno già stanno. Ma sta volta sorpresa è più bella, figlio mio, tanta gioia da dar. A braccia da mamma, mo' che' Natale è tanto freddo fa. A braccia da mamma, te voglio dare questa felicità. Io c'è dintor istituta, certi l'uncia può restare. no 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 Grazie, grazie, grazie. Allora io vi auguro un'altra volta buon Natale, buone feste, grazie a tutti quanti voi e alla prossima.